Oggi che colore vuoi fare? Uh, ma che belli che sono! Mi piacciono tutti, non so quale scegliere Mi puoi fare un colore diverso in ogni unghie? Oggi nero, come la mia anima Oggi... Una cosa un po' pazzerella Anzi, che il solito bianco Esageriamo, bianco uovo Allora, ora sono andate un sacco di colori nuovi, eh Anche dei bribbi stupendi Vuoi fare qualcosa di diverso? No, French, come al solito Oh, ciao, no, sono andata oggi Sono super in fretta, vai veloce Che ho un sacco di conti da correggere Riesci in 20 minuti a farmi tutto? No Ah, ho tutti i temi da correggere Guarda, vorrei cambiare Vorrei proprio le unghie lunghe Ma lunghe, eh Che si vedono bene E poi magari ci potremo attaccare una piuma Qualche brillantino Non so cosa... Ci possiamo mettere delle borche? Tu cosa mi consigli? Guarda, ti faccio tutto L'importante è che non dici che sei stata da me